eccoci fatality oh mio dio come ti chiami ma guardate dovrei averlo spedito sul turbo no ho sbagliato ok non è buono per nessuno con la palla lì non ho preso il turbo merda se la stanno prendendo con l'altra macchina che mi fa vibrare il joystick e fra un po' mi cade dalla coscia vabbè questo parcheggiamolo qua in porta così attacchiamo con l'albi che cazzo no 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 sono senza turbo ok importante ok avere il turbo porca puttana mi ha fregato non è una buona azione ho paura che mi vampano eccolo lì porca troia lo sapevo ora che ho sbagliato aia ora che gliel'ho buttata in mezzo mi sta riportando indietro la macchina praticamente è diventato eeeh e dai dai cazzo ha usato la mia macchina per fare gol ha usato la mia macchina per fare gol peccato nono turbo eh figlio di puttana ok ho fatto una cazzata ah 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 ma dai guarda quanto sono rimasto in volo mi mi che mi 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 sono andati entrambi sulla palla ma guarda che testa di cazzo incredibile no vabbè ma l'altro? non so dov'era l'altro vabbè no non fa niente cazzo è su si arrangia no ho sbagliato dovevo andarci cazzo su ca yes due secondi porca troia oh yeah baby oh baby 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 e quittano di brutto sono tutti del pc dobbiamo trovarli che cazzo sta succedendo pronto eppure ci sono hanno saltato a replay ma vabbè cazzo ho partito ho partito con quello sbagliato yes c'era quasi c'era quasi c'era quasi no no vado bastardo ma cosa succede? che cazzo sta succedendo che cazzo sta succedendo? pronto cosa faccio? mi ha rotolato la palla vabbè ma perché se ne vanno? la parata la parata è incredibile oh no cazzo ecco i bot non sono da sottovalutare ma porca trata no con questo minchia mi sbaglio pure i controller stasera vaffanculo Iceman di merda chi è? questa sì la mia la mia via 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 aia figlio della merda no ma dai uff eccoci è partito anche se dopo bastardo eh sono attarrato sul portiere pronto ti è deviata proprio all'ultimo c'era quasi a parare no questo ok ok cazzo cazzo sapevo che sapevo che devo che devo insistere andiamo in porta mettiamogli il turbo così no torna indietro ma guarda no vabbè ah pronto dovrei prendere l'altra oh ho fatto cadere il joystick lo sapevo pronto eh cristoforo colombo lo sapevo che succedeva ma ma fai go ma dai cazzo non ho preso il turbo cosa sto facendo prendi il turbo porca putt vai avanti cazzo mi sono incastrato in porta e non ho il turbo per volare però attenzione allora io adesso sai cosa faccio prendo il turbo con questo il turbo con questo con questo me la torno rinvio la palla poi prendo l'altra ok no lo sapevo forse ce la faccio cambiare macchina sì però l'altra l'ho ficcata bella in porta un po' dove l'altro ok nose alziamola per togliere ogni dubbio ok ok ma vedi che sono un testa di culo madonna rugby è diventato non è più raccogliega rugby no volevo ritoccarla porca troia sono riuscito a sistemare la macchina troppo in ritardo peccato ok vado col mio madonna quanta ruenza ok mi ha fatto tutto il turbo quindi si torna dove la palla eccola lì ok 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 vai a prenderla cacchio vola vola la pe maia vado a fottergli il turbo berda niente torno a prendermi il turbo la mia macchinina è servita qualcosa lì c'ha 70 di turbo con la macchina oddio no non posso prendere col mio ma no perché non è partita tia fuggi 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 spero partisse più secca non so perché non è partita bene oh buono questa volta in porta porta merda non è entrata in porta forse no peccato yeee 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 grazie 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 facIC qui Grazie a tutti.